Sicurezza dell'ONU già riunito per sancire l'accordo di pace trovato tra NATO e Russia. La fine dei bombardamenti subito dopo l'inizio del ritiro serbo dal Kosovo, pronti 50.000 soldati per garantire la tregua. È morto Corrado, presentatore e campione di umanità televisiva. Per 50 anni il suo sorriso ci ha fatto compagnia. Diossina, il Belgio sfida l'Europa e sblocca polli e latte. La Bindi, non ci sono garanzie, in Italia ancora sequestri. Berlusconi a Fini, niente primarie per scegliere il leader del Polo. Prodi al centro-sinistra, dopo le europee Ulivo 2. Gare truccate a Napoli per l'acquisto di 600 autobus, decapitato il vertice dell'azienda dei trasporti. Assicurazioni auto, in un anno aumenti del 10%, Napoli la città più cara, Aosta la più conveniente. Christian Vieri per 80 miliardi va all'Inter con Ronaldo, ma la sua società, la Lazio, dice l'accordo non c'è ancora, la Juve è pronta a entrare nella trattativa. Buonasera dal TG1. I ministri degli esteri dei 7 paesi più industrializzati e la Russia hanno quindi definito un'intesa per la pace in Kosovo che è ora all'esame dell'ONU. Il Consiglio di sicurezza ha già cominciato i lavori e continuerà domani. Appena inizierà il ritiro delle truppe dal Kosovo, l'alleanza interromperà i bombardamenti continuati anche oggi. Ma vediamo i nostri servizi. La bozza di risoluzione concordata dai ministri degli esteri dei paesi del G8 è già stata inviata al Consiglio di sicurezza. Un grande risultato, dice il tedesco Fischer in una conferenza stampa con centinaia di giornalisti. Il trionfo della diplomazia dopo l'uso della forza, afferma l'americano Albright. L'obiettivo principale è finire la guerra, ammette il russo Ivanov, che sembra meno esultante dei suoi colleghi. 5 le fasi principali per il rientro dei profughi in Kosovo. Firma degli accordi tecnico-militari. Inizio con verifica del ritiro delle forze serbe, fine contemporanea dei bombardamenti, approvazione della risoluzione e ingresso delle forze internazionali di controllo. Queste dovrebbero agire secondo il capitolo 7 della Carta delle Nazioni Unite con facoltà ossia di intervento se necessario. Saranno sotto l'egida dell'ONU che controllerà le operazioni, ma il nucleo, quindi il comando militare, sarà della NATO. Il russo Ivanov ha precisato però che questo nodo sarà veramente sciolto solo in un secondo tempo. Viene riconosciuta l'integrità territoriale della Jugoslavia senza però alcuna presenza militare o paramilitare. L'UCK sarà disarmato. La battaglia per un accordo generale è finita, comincia quella per i dettagli tecnici. Gli americani vanno via da Colonia soddisfatti, lo sembrano meno i russi. La possibilità di realizzare una pace concreta passa ora al Consiglio di sicurezza. Il Consiglio di sicurezza è riunito da poco più di un'ora, ma difficilmente il voto avverrà in giornata. Il problema principale è la Cina, che ancora oggi ha ripetuto che la risoluzione può essere votata solo dopo la sospensione dei bombardamenti. Questo per gli americani è inaccettabile. Il segretario generale dell'ONU, Kofi Annan, è ottimista, ma Washington teme che la tradizionale mancanza di urgenza del Consiglio di sicurezza, i veti incrociati, le discussioni interminabili sulle virgole possono ritardare l'applicazione dell'accordo di pace. E così prima il ministro della difesa Cohen, poi lo stesso presidente Clinton hanno ripetuto per l'ennesima volta che solo dopo l'inizio effettivo del ritiro da parte dei serbi i bombardamenti saranno fermati. E per il secondo giorno consecutivo Bill Clinton ha parlato per telefono con Boris Yeltsin per assicurarsi il suo sostegno all'intesa, mentre per l'ennesima volta il vice ministro degli esteri Strobe Talbot sta partendo per Mosca per discutere la partecipazione dei russi alla forza multinazionale. Tutti però ora guardano soprattutto a Pechino, dove il mediatore europeo Marty Ahtisaari sta spiegando ai cinesi l'accordo. Anche loro vogliono la pace, ha commentato, ma ho paura che questa intesa non li soddisfi. Ma il presidente Clinton da Washington lancia un messaggio chiaro: questo accordo è un importante passo avanti. E in attesa del ritiro serbo, la NATO continua gli attacchi aerei con la massima intensità. Oggi potrebbero essere centinaia i soldati dell'esercito jugoslavo uccisi da bombe a grappolo cadute in una zona al confine tra Albania e Kosovo. Lì erano infatti concentrati da 400 a 800 uomini. Sentiamo da Belgrado il nostro corrispondente Ennio Remondino. C'è attesa qui a Belgrado, ma anche molta paura.
paura di una prossima notte di bombe. Forse lo potete vedere alle mie spalle, oltre il Danubio c'è una nuvola di fumo nera. Sono ancora le conseguenze dei bombardamenti della notte scorsa che hanno colpito le raffinerie di Pančevo. L'immediata vicinanze della città hanno colpito un po' ovunque le bombe con pesantezza a dare il segnale. Si deve arrivare a questa pace e speriamo che questa pace arrivi davvero. Ma intanto la gente qui si interroga: cosa potrà essere davvero questa pace? Finita la fase dell'eroismo sostenuta dalla propaganda, la guerra presenterà il conto della miseria, ed in particolare in Kosovo, dove ora a fuggire sono i serbi, famiglie serbe che già si allontanano da Pristina. Da altre località arriveranno le truppe NATO, ma soprattutto arriveranno gli albanesi scacciati con crudeltà, e loro arriveranno quindi con il loro carico di rancori, timori dunque di vendette, di una impossibilità di convivenza contro cui tutta la comunità internazionale dovrà impegnarsi con aiuti umanitari oltre che con vigilanza armata per favorire una ripresa difficile di convivenza. Dei tempi del ritiro serbo dal Kosovo e delle modalità del dispiegamento della forza internazionale di pace si sta discutendo in Macedonia. I colloqui fra la NATO e i militari jugoslavi riprenderanno tra poco alle ore 21. Sentiamo il nostro inviato Paolo Di Gianantonio. Che cosa hanno preso? Cappuccino per tutti, per i militari della NATO e per la delegazione serba. Il generale Ferguson, poi il vice ministro Vujovic si sono salutati con calore, racconta intimidito il giovane proprietario del bar, proprio come se fossero vecchi amici. Quindi subito in questa saletta riservata con documenti e mappe a discutere. 2 incontri, uno al mattino, l'altro nel primo pomeriggio, con il serbo che ha attraversato a piedi la frontiera. La storia così ha trovato il modo di passare anche al bar Roma-Parigi del confine serbo-macedone di Tabanovce, sorvegliatissimo dai militari della NATO fin quando sono durati gli incontri, poi restituito ai camionisti di passaggio. La verità è che per questo bar di frontiera sono passati solo dettagli secondari. I problemi veri importanti erano politici e sono stati discussi nelle capitali che contano. Qui si sa solo che per primo entrerà in Kosovo il generale inglese Jackson, che la prima firma sul capitolato militare sarà la sua, ma un ruolo importante e delicato lo avranno anche i militari italiani del BOE che dovranno sminare i confini. I generali serbi diranno dove sono le loro di mine, ma poi ci saranno anche quelle dei paramilitari, dell'UCK e persino di alcuni privati, oltre che le trappole esplosive. Guerra devastante, ma difficile anche il dopoguerra. E dopo la notizia dell'accordo per la pace in Kosovo, il Presidente del Consiglio D'Alema ha convocato i giornalisti a Palazzo Chigi, dove c'è per noi Andrea Montanari. Andrea, che cosa ha detto il Presidente del Consiglio? In sostanza ha detto è stata dura, ma siamo a un passo da una pace giusta. Questo è il bilancio fatto dal Presidente del Consiglio nella conferenza stampa che si è conclusa proprio poco fa. L'Italia si è comportata bene, ha detto il Premier, che ha ringraziato in particolare i nostri soldati e ha dato atto alle opposizioni di essersi comportate con spirito di coesione e non di contrapposizione. Ci sono stati momenti d'angoscia, ha detto D'Alema, soprattutto per certe bombe poco intelligenti, così ha detto, ma ora è il momento della speranza. Ascoltiamolo. L'esito al quale si sta giungendo dimostra che avevamo ragione quando abbiamo deciso di essere al fianco dei nostri alleati anche nell'uso doloroso della forza contro l'orrore della pulizia etnica, contro l'orrore della prepotenza e della oppressione, ma che avevamo anche ragione quando non abbiamo mai cessato di ricercare una soluzione politica, di ricercare le vie del dialogo. E resta da dire che poco fa il Capo dello Stato ha chiamato il Presidente del Consiglio per esprimergli il più vivo compiacimento per l'opera svolta dal governo italiano. Linea allo studio. E adesso apriamo un capitolo completamente diverso. È morto oggi a Roma Corrado, ricordate il popolare presentatore che avrebbe compiuto 75 anni ad agosto, era da tempo malato di tumore ai polmoni. Al suo nome è legata gran parte della storia della televisione italiana, ma il suo esordio fu in realtà radiofonico. La seconda guerra mondiale non era ancora finita. Sentiamo prima Vincenzo Mollica e poi Diego Cimara. E tutto il pomeriggio che sto facendo è troppo ancora anche questo. E tutto il pomeriggio e
tutto il pomeriggio. Questo qua per me è crescente. Tutti gli altri hanno avuto un cognome, a lui bastava solo il nome. Per tutti era, è stato e sempre sarà Corrado, semplicemente Corrado, l'unico presentatore, come si diceva una volta, che si chiamava solo per nome, come si chiama un amico. E come un amico entrava nelle case Corrado con il suo garbo, l'educazione, la simpatia e soprattutto l'ironia, che tra le sue doti di uomo di spettacolo era quella che brillava di più. Alla metà degli anni 40 aveva cominciato con la radio e poi ha seguito la nascita della televisione. Molti programmi in radio, da Rosso e Nero alla corrida che spopolò in Rai negli anni 60 e poi dall'82 in televisione, in Fininvest. In Rai ancora segnò momenti di grande televisione, con L'amico del Giaguaro, La prova del Nova, Canzonissima, L'invenzione di Domenica In. Molto ha fatto in Rai e molto ha fatto a Mediaset, dal Pranzo e Servito fino ai Tre Tenori, con Mike Bongiorno e Vianello, la sua ultima apparitiva nei panni di orchestratore di Dilettanti allo Sbaraglio, che facevano di tutto, anche peggio, ma tutto era consentito per un sorriso, una risata nell'arena di Corrado, con quelle sue facce impagabili e i duetti con il maestro Pregadio, che con gli anni, con classe, è diventato qualcosa di più di una spalla musicale. Eppure quei Dilettanti allo Sbaraglio, che poi eravamo tutti noi, ben rappresentati nell'affresco della corrida, avvicinavano la televisione alla gente, senza bisogno di trucchi virtuali e senza ansia da indici d'ascolto. Quella di Corrado, insomma, è stata una televisione sorniona e cordiale, fatta da un gentiluomo che ha lavorato molto, con discrezione, sfuggendo ai clamori che vanno tanto di moda, proteggendo la sua vita privata, schivando le inutili polemiche. Quella che ci lascia è una grande lezione di televisione, ma anche di vita. Per tutto questo se ne va un amico, che ci mancherà molto, ed è inutile dire che, pensandolo, ci sentiremo sempre dilettanti allo sbaraglio. Noi che abbiamo cominciato addirittura 40-50 anni fa abbiamo uno stile nostro particolare, i presentatori di oggi sono molto molto diversi. Noi abbiamo fatto la gavetta, questa è una cosa molto importante, anche Corrado l'ha fatta. Noi abbiamo lavorato proprio con compensi molto scarsi e lavoravamo proprio per passione, perché amavamo questo mestiere e Corrado l'ha amato come non mai. Oggi purtroppo non è più con noi, e lo ricorderemo sempre, io in modo particolare, anche se tante volte mi ha preso in giro bonariamente, ma questo era il suo carattere. Caro Corrado, non ti dimenticherò mai. Lui era riservato e poi diceva, dicono che siamo pigri perché non ci facciamo vedere, perché non frequentiamo, mi diceva perché ci sentivamo uniti da questo senso di... Poi in fondo abbiamo sempre lavorato tutta la nostra vita continuamente, per cui non c'era questa pigrizia che l'aspetto, il modo di comportarsi poteva magari indurre a credere nella gente. Quando faceva la corrida, quando faceva le sue battute in Canzonissima, eccetera, erano le battute che sentiva dalla strada, sentiva dal pubblico e quindi era un rappresentante del pubblico. Io penso che calasse proprio volutamente di livello per essere vicino alla sua gente, al pubblico. Infatti io penso che non sia morto un divo, ma ci ha lasciato un amico. Corrado ha fatto una lunghissima gavetta dalla radio, di cui è stato proprio una colonna, un caposcuola, alla televisione, e ha sempre conservato questa sua bonomia, ma questa sua modestia, che è rara nel nostro ambiente, molto rara. Oltre a un'altra qualità straordinaria che era la sua bontà e la sua generosità, anche nei confronti dei colleghi. Corrado non era mai meschino, non attizzava chiacchiericcio, invidie, eccetera. Era la sua caratteristica e tutti gli abbiamo voluto molto bene e credo che gli italiani oggi saranno molto addolorati per aver perso Corrado. E alla fine del telegiornale torneremo a ricordare Corrado con alcuni dei momenti più belli, più significativi della sua carriera televisiva. E passiamo adesso allo scandalo diossina. Mentre le ispezioni si allargano a Francia e Olanda, il Belgio ha deciso di non mettere al bando il latte e buona parte degli allevamenti di polli sono stati riaperti al commercio. Servono più garanzie. Noi manteniamo il blocco delle importazioni. Così reagisce il ministro della Sanità Rosy Bindi e in Italia continuano intanto i sequestri. Vediamo i nostri servizi. Anche il Consiglio dei Ministri europei della Sanità ha criticato l'imperdonabile ritardo del governo belga nell'informare la Commissione europea dei rischi del mangime inquinato.
Lo scandalo della diossina non era formalmente all'ordine del giorno, ma è stato il tema forte della giornata. Il ministro belga Van den Bosch ha ammesso l'errore del suo governo, ma poi, pur condividendo anche se in parte le misure cautelari della Commissione, ha cercato di ridimensionare l'accaduto, precisando che si tratta di un episodio circoscritto, tanto che il primo ministro Dehaene stamane ha annunciato il ritorno sul mercato dei polli provenienti da quasi 3/4 degli allevamenti del paese, che prove alla mano non hanno acquistato mangimi alla diossina. Ma il Consiglio non ha ritenuto le argomentazioni di Van den Bosch tali da attenuare la preoccupazione. Tra l'altro il governo belga non ha ancora consegnato alla Commissione stessa la lista definitiva degli impianti che hanno ricevuto mangimi infetti. Al ministro Bindi chiediamo quali siano a questo punto i rischi per gli italiani. Aspettiamo nuove informazioni, siamo pronti a fare tutti gli accertamenti, ma quando è in gioco la salute, fino a quando non dimostriamo che non ci sono pericoli, è meglio essere prudenti. È il deposito di un supermercato di una delle catene più diffuse in Italia. Eccoli i prodotti accantonati: formaggi, prosciutti, yogurt, biscotti, cioccolatini al cocco. In alcuni casi, come per la Kraft, è stata la stessa azienda produttrice a consigliare il ritiro dal mercato. Non significa naturalmente che i prodotti contengano diossina. Pericolo escluso, sottolinea la Kraft in un comunicato, per la maionese che viene prodotta in Italia e in Spagna. Tutte le materie prime utilizzate, incluse le uova, non sono di provenienza belga. L'operazione sicurezza va ormai avanti in tutta Italia e sono soprattutto i supermercati a correre ai ripari. La lista dei prodotti a rischio viene continuamente aggiornata. Stato di allerta anche nelle farmacie, dove in queste ore con fonogrammi e fax la stessa associazione di farmacisti invita a ritirare dai banconi i prodotti per bambini a base di latte che risultino fabbricati in Belgio, che contengano materie prime provenienti dallo stesso paese. Carni a rischio. In 4 giorni i NAS dei Carabinieri e le aziende sanitarie locali hanno sequestrato quasi 6.000 bovini e 9.500 tonnellate di latte e derivati, 715 maiali e 6.500 tonnellate di carne suina macinata. I controlli cominciano dagli stabilimenti. Si cerca la lettera B di Belgio impressa sulle carni, ma le aziende come questa da Bruxelles non comprano più. Questi maiali, per esempio, vengono dalla Toscana, saranno macellati domani. Eppure qui, in marzo, sono arrivati maiali vivi e carne suina dal Belgio, ma nel giro di 2 giorni sono stati macellati e venduti al dettaglio. Di quella carne non è rimasto più nulla se non questi documenti con cui la sanità belga garantiva proprio quei maiali. Qualche salume forse potrebbe ancora essere sul banco di un supermercato, ma per trovarlo bisognerebbe risalire alla ditta che ha lavorato la carne, a quella che l'ha comprata, a quella che l'ha venduta. Un lavoro insomma immane, difficile, spesso impossibile. Così si controlla ora che su ogni pezzo ci sia il marchio italiano o che l'etichetta riporti la provenienza non belga. Elezioni europee, fatta di molte polemiche e sfide e di poca Europa questa campagna elettorale per le europee. Il voto di domenica con il sistema proporzionale mette in luce anche le contraddizioni all'interno degli schieramenti. Sentiamo prima Francesco Pionati e poi Marco Frittella. Il Polo lancia lo sprint verso il voto, privilegiando l'attacco al centrosinistra e l'appello contro l'astensionismo. I popolari la smettano di dire bugie, spiega Berlusconi. Non ho chiesto elezioni anticipate, ho solo rilevato che se dal voto la maggioranza uscirà sconfitta, D'Alema non potrà far finta di nulla. Il Presidente del Consiglio, per Berlusconi, ha raccolto la sfida. Lunedì sapremo se è un uomo d'onore. Ma Berlusconi attribuisce al voto un significato importante anche per il Polo. Saranno 2, dice, le cose che gli elettori chiariranno domenica. La prima, i rapporti di forza all'interno del centrodestra. La seconda, chi per gli elettori è il leader del Polo. All'ipotesi di elezioni anticipate non credono Fini e Casini. Se il centrosinistra perde, prevede Alleanza Nazionale, D'Alema tenterà una riedizione del consociativismo, ma il Polo non ci starà. È importante essere alternativi alle sinistre ad D'Alema domenica, è altrettanto importante continuare ad essere alternativi dopo il voto e questa è la garanzia che dà la lista Alleanza Nazionale Patto Segno. Casini intanto lancia un appello contro l'astensionismo. Io capisco la gente che è disgustata dai trasformisti, dai ribaltoni, dai saltimbanchi, però dico anche agli italiani e ai moderati, bisogna che date una mano alle persone coerenti e li aiutate a continuare ad essere tali. Perché chi come noi ha sostenuto con lealtà una linea politica oggi non può essere penalizzato anche dall'astensionismo. E mentre Bonino e Pannella per protesta contro l'informazione avviano un silenzio stampa, la Lega accusa Polo e centrosinistra di finti litigi. In realtà, dice Bossi, sono d'accordo.
Cosa succederà dopo il voto? La polemica elettorale ruota ancora intorno a questa domanda prima che gli italiani si esprimano. Se dopo il voto Berlusconi vuole le elezioni, significa che vuole sfasciare tutto e mandare all'aria l'economia. Così attacca Veltroni e Mussi sul voto del 13 giugno dice: questo è per la formazione del Parlamento europeo. Bene che i cittadini sappiano chiaramente questo. E che per votare qualcuno, qualche partito, qualche leader o qualche candidato, è bene che si sappia che cosa vuole fare in Europa e per l'Europa. Non diversamente polemica la posizione dei popolari. Berlusconi sembra quasi un'ossessione, cerca solo elezioni, elezioni, elezioni. E la gente invece vuole stabilità, non confusione. Quello di Berlusconi è un vecchio copione, attacca Di Pietro, che nasconde la mancanza di iniziativa del Polo. Ma stiano attenti, Forza Italia e DS, avverte Mastella, non pensino di attirare l'attenzione sui partiti maggiori a scapito dei più piccoli. Cosa succederà dopo il voto? Una risposta la dà Prodi: costruire l'Ulivo 2 più forte di prima, che non ceda nei momenti di difficoltà. Questa è una necessità, dice Prodi, prima ancora di conoscere i risultati elettorali. Andiamo adesso in Turchia. La Turchia vuole mettere a morte Öcalan. L'accusa ha chiesto infatti l'impiccagione del leader curdo. Il processo è stato sospeso ora per 15 giorni per consentire agli avvocati di mettere a punto la linea difensiva. Ma sentiamo il nostro inviato Stefano Tura. Impiccate Apo, impiccatelo, Imrali sarà la tomba di Öcalan. Accalcati sulla banchina del porto di Mudania, i parenti dei militari turchi uccisi chiedono a gran voce la pena capitale per il leader curdo. È un giorno particolare per la Turchia. Oggi il procuratore Cevdet Volkan ha chiesto al tribunale la condanna a morte di Öcalan per tradimento e attentato all'integrità dello Stato. Finge di pentirsi per salvarsi la vita, ha detto il pubblico accusatore, ma in realtà Öcalan non ha mai rinunciato all'idea di uno Stato curdo indipendente. I legali di Apo hanno ottenuto 15 giorni di tempo per preparare la difesa. Nel frattempo sperano che i paesi dell'Unione Europea facciano pressione sul governo turco. È dal 1984 che in Turchia non viene eseguita una condanna a morte. Il primo ministro Ecevit ha annunciato che verrà introdotta una legge speciale sui pentiti con sconti di pena, ma la destra di governo pretende che Öcalan e il PKK vengano esclusi da tutti questi privilegi e qui sono in molti a pensare allo stesso modo. Vogliamo vedere Öcalan appeso e con lui tutti i sostenitori del PKK. Devono impiccarlo assieme ai suoi avvocati, solo così i nostri figli riposeranno in pace. L'uccisione di Öcalan sarà un suicidio per lo Stato turco, avverte il PKK. La sentenza è prevista entro la fine di giugno. E veniamo a un nuovo scandalo nel napoletano. Avrebbero truccato le gare per l'acquisto di 600 autobus a Napoli, un affare da 200 miliardi di lire. Per questo 27 persone sono state arrestate ed è stato decapitato l'intero vertice dell'azienda comunale dei trasporti e sono coinvolti anche molti imprenditori. Sentiamo Geo Nocchetti. Hanno lavorato per 2 anni senza soste. 10 carabinieri del gruppo provinciale di Napoli, coordinati dai sostituti procuratori Miller, Davino e D'Amato. Centinaia di carte setacciate, di conversazioni compromettenti registrate, di telefonate intercettate, tutto nel riservo più assoluto. Poi la svolta con i 27 arresti, 10 dei quali domiciliari, l'ex consiglio d'amministrazione dell'azienda napoletana Mobilità decapitato, come quello attuale salvo un consigliere. I manetti imprenditori del nord e napoletani, tra loro dirigenti dell'Iveco, della Breda Trasporti e molti membri della commissione aggiudicatrice dell'appalto dei 600 autobus. 400 acquistati con i buoni ordinari del comune, i BOC, altri 200 con un leasing, oltre a 75 filobus e 20 tram bicassa. Appalti truccati, secondo i magistrati che hanno contestato diversi reati, dalla turbativa d'asta alla turbata libertà degli incanti, abuso d'ufficio e rivelazione di segreti d'ufficio, truffa aggravata e falso ideologico. Le ditte sapevano in anticipo ogni decisione dei pubblici amministratori, avevano accesso a carte segrete, si erano accordate tra loro per i lavori futuri. Al centro dell'illecito la società Profin del napoletano Andrea Dotoli, tra i 27 arrestati, alla quale le ditte aggiudicatarie avrebbero versato 20 miliardi per attività mai svolte. Stasera ci sarà una puntata speciale di Porta a Porta e TG1 dedicata al caso Marta Russo, la studentessa uccisa 2 anni fa all'Università di Roma. Colleghiamoci allora con Bruno Vespa. Bruno. Buonasera Lilli, Buonasera. È una trasmissione attesa, una trasmissione difficile. In studio con noi già ci sono Giuseppe Scattone e Salvatore Ferraro. Parlerà per la prima volta dall'inizio del processo anche Gabriella Alletto, che è la testa chiave di questa vicenda. Parlerà per la prima volta dopo la sentenza del professor Romano,
che è il direttore di quell'istituto di filosofia del diritto dal quale appunto ha detto la sentenza è partito il colpo mortale, e non dimenticheremo certo Marta Russo, la vittima di questa tragedia. Sentiremo persone che l'hanno conosciuta, che le hanno voluto bene, e il suo diario ci rivelerà i sentimenti di una ragazza che non ha fatto nemmeno in tempo ad accorgersi di essere stata colpita e che con i suoi organi ha garantito o ha migliorato la vita di 6 persone. L'appuntamento per chi vorrà seguirci è tra mezz'ora. Grazie Bruno Vespa. Ci sono buone notizie per le famiglie numerose che aspettano gli incentivi previsti dalla legge finanziaria. Il governo intende infatti pagare i nuovi assegni familiari, gli arretrati e gli assegni di maternità all'inizio del prossimo autunno, ma bisognerà essere in regola con il riccometro. Sentiamo Alessandra Orlando. È imminente l'arrivo degli assegni alle famiglie con almeno 3 figli e dell'assegno di maternità previsti dalla finanziaria. Per avere diritto al beneficio, 200.000 lire al mese per 13 mensilità, il reddito non deve superare i 33.480.000 lire per un single con 3 figli minori a carico e i 36 milioni per la famiglia composta da entrambi i genitori e 3 figli. Il reddito, secondo la tabella predisposta dal Ministero per gli Affari Sociali, può arrivare a 49 milioni se i componenti del nucleo familiare salgono ad 8. Per l'assegno di maternità i genitori potranno ricevere 200.000 lire al mese, 300.000 dal 1 luglio del 2000, per i primi 5 mesi di vita del neonato. Sui circa 540.000 parti che avvengono ogni anno in Italia, quasi il 50% riguarda donne non tutelate, casalinghe, disoccupate e lavoratrici atipiche che potranno usufruire del contributo. Le norme entreranno a regime appena la Corte dei Conti darà il via al riccometro, basato sull'autocertificazione, ma, spiega il Ministro per la Solidarietà Sociale turco, a chi ne ha diritto saranno corrisposti gli arretrati. Le domande andranno presentate ai comuni, mentre sarà l'INPS ad erogare i fondi. Nelle tariffe per le assicurazioni auto è praticamente una giungla, lo sottolinea l'ISVAP, l'Istituto per la Vigilanza del Settore, che denuncia anche nell'ultimo anno aumenti medi del 10%. Sentiamo Anna Scafuri. Italia divisa in 2 anche sui prezzi delle polizze auto. Napoli la città più cara, Aosta la meno esosa. Dal marzo 98 al marzo 99 i premi della RC Auto sono aumentati in media del 10,2%, con punte del 14,2%. Lo ha annunciato Giovanni Manghetti, presidente dell'ISVAP, l'organo di vigilanza del settore assicurativo. Alla luce di questi dati, il Consiglio nazionale dei consumatori e degli utenti ha chiesto alle compagnie di congelare per un anno i previsti aumenti delle polizze RC Auto. Non c'è dubbio che questi aumenti debbano essere sottoposti ad un controllo attento da parte nei bilanci delle compagnie e da parte dell'organo di vigilanza. Nella giungla assicurativa i consumatori sono preoccupati sia per l'entità degli aumenti sia per gli scarti tra i prezzi applicati dalle compagnie. Nello stesso capoluogo la differenza di costo tra una compagnia e l'altra per una nuova polizza è dell'ordine del 50%. Per le vecchie si va dal 25 al 35%. Insomma, c'è chi paga di più, dalle 350.000 alle 900.000 lire per la stessa polizza. E il ministro dell'Industria Bersani annuncia che inizierà presto un confronto con le compagnie assicurative per capire meglio la situazione. E veniamo adesso al caso Pantani. Molti si chiedono che cosa farà il popolare ciclista. Dopo che le controanalisi hanno confermato i valori del sangue fuori dalla norma, deve decidere se continuare o abbandonare il ciclismo. Domani farà una conferenza stampa a Cesenatico. Sentiamo Fedele La Sorsa. Marco Pantani è amareggiato e deluso nella sua casa di Cesenatico a meditare sul suo futuro da ciclista. Vorrà dopo questa brutta avventura ritornare all'attività oppure pensa seriamente al ritiro? Domani lo sapremo. Intanto fanno riflettere i dati emersi nelle indagini di Trento sugli alti tassi di ematocrito di molti atleti importanti, da Pantani a Savoldelli a Jalabert. Ma soprattutto che significa? La utilizzazione dell'EPO si risolve nell'aumento della massa, della parte solida del sangue. Quando è oltre certi valori noi siamo quasi certi che si è trattato della somministrazione di eritropoietina o di sostanze simili. Come si può mascherare questa massa di sangue solida in più? Il livello di ematocrito si abbassa aumentando per esempio la parte liquida del sangue. Lo si può fare soprattutto
infondendo dei liquidi per flebo, sessione con il glucosio oppure con i sali minerali, o ci sono anche altre sostanze, ci sono dei prodotti, i cosiddetti espansori del plasma, i plasma expanders, l'Emagel, ce ne sono altre, che hanno questa funzione, quella di far diminuire in qualche maniera il valore ematocrito. Vediamo ora un ingaggio davvero record, non è ancora ufficiale il trasferimento di Christian Vieri dalla Lazio all'Inter per 80 miliardi di lire, la cifra più alta che sia mai stata pagata per un giocatore di calcio. L'accordo tra le due società è, secondo il presidente dell'Inter Moratti, praticamente concluso. Sentiamo Carlo Paris. Dell'allenamento di oggi in pochi si sono interessati alla formazione che domani Zoff schiererà per affrontare la Svizzera. Microfoni e taccuini tutti dedicati a Christian Vieri. Dopo che il presidente dell'Inter Moratti ha annunciato l'acquisto dell'attaccante laziale, da parte dei giornalisti niente più nazionale, ma solo caccia all'uomo del giorno, che però ha deciso di non parlare. Ecco le immagini dell'ultimo assalto a Vieri. Non parlo di mercato, parlo solo della nazionale. Vabbè, però Moratti ha parlato. No, non parlo di niente, parlo solo della nazionale parlo. Ma possibile che ti cedano e non ti avvisino? Allora siete mongoli, vado via. Per Moratti Vieri è nerazzurro, ma all'ultima ora è tornata alla carica la Juventus, offrendo 60 miliardi più Davids. Comunque e dovunque vada, per la Lazio è un brutto colpo. C'è molta amarezza perché siamo arrivati a un passo a vincere lo scudetto con lui, con il suo rientro dopo l'infortunio, e quindi è un peccato adesso perderlo. È proprio il momento che la Lazio poteva vincere anche in Europa. Con la valutazione di 80 miliardi, Vieri è al comando nel Guinness dei primati dei trasferimenti, dove il suo nome già figurava altre 2 volte nelle prime 9 posizioni. Io non posso dire niente perché c'ho la Consob, quindi se lo dice Moratti, non lo so, se lo dice Moratti. Nel discorso c'è Simeone, no? Sì, ma questo è un discorso aperto, quindi... È l'operazione più costosa della storia del calcio? Credo di sì. Arrivederci. E torniamo in chiusura a Corrado, che è morto, come sapete, oggi a 75 anni. Era protagonista di alcune trasmissioni che hanno fatto davvero epoca. Ecco allora un piccolo saggio della sua maniera di fare televisione. Tremava l'amara Tamara, tremavano le tamerici sul mare ignaro. Ho tra le mani la nera arena del mare amaro, l'amara arena, la marena. Tamara mamava. Tra poco sarà qui Amanda, questa dolce creatura. Tra poco premerà il suo morbido, diafano ditino nel campanello, e io potrò finalmente stringerla fra le mie braccia. Amanda. Qui vi lascio ai programmi di Rai 1 dopo la pubblicità, noi ci rivediamo domani sera. Arrivederci. Nacional